I coloranti Cebo Kit I coloranti Cebo Kit, esenti da leganti, predisposti in soluzione acquosa ed intermiscibili tra loro, permettono attraverso dosaggi già preparati oppure utilizzando semplici siringhe graduate, di creare un numero infinito di tinte e di colorare tutta la gamma di prodotti Cebo Scolor. Cebo Kit va agitato prima dell'uso, versato nel prodotto da colorare, aggiungendo l'eventuale residuo diluito con acqua e mescolato accuratamente. Dovendo preparare più confezioni dello stesso colore, è preferibile utilizzare prodotti e coloranti con uguale numero di lotto.